Buonasera, mi chiamo Vittoria Nonnato, ho 17 anni e sono di Ferrara. Studio al liceo scientifico, sono al quarto anno e mi definisco vivace, estroversa e decisa. Ho deciso di iscrivermi al casting perché la trovavo una bella esperienza da fare e come hobby studio danza moderna da 12 anni e il mio sogno nel cassetto sarebbe quello di fare la modella perché ho sempre sognato di farlo. Buonasera giuria, votatemi perché mi piacerebbe moltissimo vincere questo concorso. Un saluto alla mia famiglia e ai miei amici. I gave you attention when nobody else was paying. I gave you the shirt off my back, what you saying, to keep you warm. I showed you the game everybody else was playing. That's for sure. And I was on my knees when nobody else was praying. Oh Lord. Where are you now that nature? Where are you now that I need you? I need you, I need you, I need you, I need you, I need you. Where are you now that I need you? I need you, I need you, I need you. I need you the most.